Ciao ragazzi, eccoci qua. Oggi sono andato a recuperare la Principessa, li ho già messi insieme. Sono andato a prenderla, come sapete, da Motobase Arezzato, dove gli ho fatto sistemare gli ammortizzatori. Cosa è stato fatto? Sono state cambiate, come sapete, come vi ho anticipato nei video precedenti, le molle sono state messe più dure. È stato revisionato ed è stato revisionato anche il mono. Era là, mi ho fatto aprire, ho fatto dare un'occhiata. Va tutto bene ed è un'ottima cosa. Verrà testata, verrà caricata, come vi ho già detto anche l'altra volta, verrà caricata e vedremo come si comporta. Dopodiché ho montato la corona del 49, che è la sua originale, quella che vedete ve la danno quando vi danno la moto. Ho la 52 anche, la 52 ho provato a montarla, ma la catena ovviamente non arriva. Ovviamente la corona è più grande, la catena che monta su originale, la 52 non la porta. Nulla di grave, c'è da cambiare la catena. Intanto ho messo la 49. Perché ho pensato quello? Perché è stato cambiato, anzi ho cambiato il gruppo, il filtro, ho messo su quello racing. È stata un'operazione abbastanza facile, dopo vedrete in un altro video, vi farò vedere come ho fatto, però fondamentalmente giù il cupolino, tutto questo cupolino per tirarlo giù è di una semplicità struggente, una, due viti, tre viti, si sblocca giù, si apre e si cambia. Semplice, un po' di manualità, però si fa. Qua ho la mia scorta di filtri, che per un po' ne avrò abbastanza per andare in Africa dove c'è tanta sabbia. L'impianto elettrico ho tolto la maggior parte del superfluo, almeno per me. Sono state tolte le frecce, ho tolto tutto quello che c'è sul manubrio, tutto quello che in originale c'è sul manubrio. La pulsantiera di destra e le pulsantiere di sinistra, fanali, selettore per muovere, ho tolto tutto. L'ho portata come quella da enduro che utilizzo, ovvero pulsante di accensione, pulsante di spegnimento. Centralmente ho un altro pulsante per dare corrente, non più la chiave, e un pulsante per i fanali. Questi qua verranno posizionati sulla torre, perché adesso qua andrò a mettere la torre, quindi sul manubrio mi rimarrà completamente pulito. Manopole, spegnimento e accensione. Tutto il resto non c'è nulla. Perché, vi direte, perché fare questo? Perché dove andrò, come utilizzo la moto, in mezzo alla sabbia, il fango, ma fondamentalmente è la sabbia del deserto, si infiltra in ogni interstizio e i pulsanti della fanaleria, dell'accensione, claccio, spegnimento sono i primi a partire. Ovviamente se si fa un uso qua nelle nostre colline, se si fa un uso degli sterrati, non penso che avete problemi. Per quello che devo fare io, ho tolto tutto completamente, faccio vedere. Questo è tutto quello che è stato tolto. Non l'ho pesato, ma saranno 2-3 kg di materiale che è stato tirato via. Tirato via anche l'ABS, non completamente perché la centralina ce l'ho ancora. Avrei dovuto rifare i cavi, come sull'enduro, dove quando freni parte il cavo e va direttamente nell'anteriore e per il posteriore idem. Adesso cosa accade? Quando freni, o sia l'anteriore che il posteriore, arrivano alla centralina dell'ABS, classico circuito dell'ABS, e dall'ABS vanno là. Adesso ho tolto tutto, non mi dà più problemi, ho tolto anche le ruote foniche, perché è per me pericoloso. Ho fatto 2 dritti, non ti accorgi, la moto si spegne, fai 2 parole, riparti, prima curva e sono andato dritto come una fucilata, non c'era nulla, mi sono girato, sono ritornato 2 volte, quindi via, per me è pericoloso.
Dopodiché vi farò vedere le foto in questo video. In coda metterò tutte le foto che ho fatto questa sera. Ho collegato l'impianto, il serbatoio posteriore, non l'ho collegato con il loro impianto, con il jack. Ve lo prendo, ve lo faccio vedere, vediamo se ce l'ho qua, eccolo qua. Questo vi prendo già che ci sono il filtro, gruppo filtro originale. Questo è il gruppo filtro originale, quello che vedete là è completamente aperto con una spugna sopra. Questo invece è il tubo che collega il serbatoio posteriore con il serbatoio anteriore. C'è un innesto rapido in originale che può andare benissimo per un uso normale. Perché lo cambio? Io l'ho cambiato. Gli ho messo un rubinetto. Perché? Perché io devo decidere se far svuotare l'anteriore o il posteriore. Perché questo? So che ho una tappa di sabbia, di dune, io tengo chiuso, utilizzo la benzina dei serbatoi anteriori, alleggerendolo in duna aiuta tantissimo e tenendo il peso nel posteriore. Al contrario, se una tappa invece è veloce, lascio aperto, così il posteriore si consuma e mi mantiene più peso davanti e me la tiene più piantata. Questo è quello che ho fatto. Ripeto, in coda metterò le varie foto. Quindi è stato fatto veramente tanto. Domani vado da X-Racing, dove andrò a portare la moto. Nel frattempo andrò a prendere la seconda Cove, dove andrò a fare un po' di altre modifiche e dopo vi spiegherò e vi dirò dove andrà questa altra moto. Quindi ragazzi, io questa sera vi saluto, sono stanco, stavolta non ho fame, ma questa volta sono stanco, è stato fatto veramente tanto. Se avete bisogno e se avete dei dubbi, come sempre, come fate, chiedete, che quando posso e quando riesco vi rispondo. Ragazzi, io vi saluto, vi do la buona serata, ciao!